Che mi formica Che mi formica Che mi formica Che mi formica Com orso Com orso Com orso Com orso Coyanghi Gatto Coyanghi Gatto Coyanghi Gatto Coyanghi Gatto Che Cane Che Gae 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 Cane Amso Mukta Amso Mukta Amso Mukta Amso Mukta Jow Volpe Jow Volpe Jow Volpe rana mae cavallo mae cavallo mae cavallo mae cavallo sajà leone sajà leone sajà leone sajà leone sengjoi topo sengjoi topo sengjoi topo sengjoi topo gēmi formica gēmi formica gom orso gom orso gōngi gato gātto gātto kāne gē kāne amso amso mucca amso mucca 여우 volpe 여우 volpe gēgūri rana gēgūri rana mal mal cavallo mal cavallo sajà leone sajà leone sengjoi topo sengjoi topo dējī mājāle dējī mājāle dējī mājāle dējī mājāle gāngāji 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 tocchi tigre tigre 교실 aula aula orologio orologio 책상 책상 문 porta 문 porta 문 porta parimento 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 cuciolo tocchi coniglio tocchi coniglio tigre 호랑이 tigre 교실 aula 교실 aula 책 libro 책 libro 시계 orologio 시계 orologio 책상 scrivania 책상 scrivania 문 porta 문 porta padak pavimento padak pavimento 꽃 fiore 꽃 fiore 꽃 fiore 꽃 fiore 친구 amigo 친구 amigo 친구 amigo 친구 학과 lezione 학과 lezione 학과 학과 lezione 학생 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 alumno alumno 학생 alumno 의자 sedia 의자 sedia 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 몸 corpo 몸 몸 몸 몸 몸 몸 몸 몸 son 손 손 손 mano 손 mano 손 mano 손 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 팔 braccio 팔 braccio 꽃 fiore 꽃 fiore 친구 amico 친구 amico 학과 lezione 학과 lezione 분필 gesso 분필 gesso 학생 alumno 학생 alumno 의자 sedia 의자 sedia 몸 corpo 몸 corpo 손 mano 손 mano 손 손 손 손 팔 pal braccio pal braccio tali gamba tali gamba tali gamba tali gamba pal piede pal pal piede pal piede naso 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 개 orecchio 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 chi orecchio i mucca Ip Mokka Ip Mokka Ip Mokka Bok Kolo Bok Kolo Bok Kolo Bok Kolo Umsik Kolo Umsik Kolo Umsik Kolo Umsik Kolo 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 manzo pari gamba pal piede 얼굴 viso 눈 occhio 눈 occhio 코 naso 코 naso 귀 orecchio 귀 orecchio 입 moka 입 moka mok collo mok collo 음식 cibo 음식 cibo 쇠고기 manzo 쇠고기 manzo pan pane pan pane pan pane pan pane n sāh'tang karamella sāh'tang karamella sāh'teang karamella tākōki 來 mettere cuore bello toasino bello bello belle Wawel dalgal uovo dalgal uovo bulgogi pisce bulgogi pisce bulgogi pisce bulgogi pisce jem marmellata jem marmellata jem marmellata jem marmellata marmellata jem jem marmellata jem marmellata jem Sals Soltang Zucchero Soltang Soltang Zucchero Soltang Zucchero Bul Acqua Bul Acqua Bul Acqua Bul Acqua Pang Pane Pang Pane Sattang Caramella Sattang Caramella Dackochi Pollo Dackochi Pollo Dalgal Uovo Dalgal Uovo Bulkochi Pisce Pulkochi Pesce Jem Marmellata Jem Marmellata Gamza Batata Gamza Batata Sals Riso Sals Riso Soltang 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 Zucchero Zucchero Bul Acqua Bul Acqua Uyu Latte Uyu Latte latte aperto aperto vicino vicino venire oda venire oda venire cada partire cada partire cada partire cada partire parabo da guarda parabo da guarda buda veder buda veder buda veder Boda Vedere Cicchia boda Orologio Cicchia boda Orologio Cicchia boda Orologio Cicchia boda Orologio Titta Ascolta Titta Ascolta Titta Ascolta Titta Ascolta Barada Dire Barada Dire Barada Dire Barada Dire Uyu Latte Uyu Latte Yullin Aperto Yullin Aperto Tatta Vicino Tatta Vicino Oda Venire Venire Uda Venire Kata Partire Kata Partire Parapoda Guarda Parapoda Guarda Poda Vedere Poda Vedere Zichi hopoda Orologio Zichi hopoda Orologio Tutta Ascolta ただ ascolta dire raccontare raccontare sedersi stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi inizio 시작하다 imizio inizio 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 purda chiamata purda chiamata fare fare tutta aiuto tutta aiuto aiuto conoscere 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 mandata arrendere 만들ta arrendere 만들ta arrendere 만들ta arrendere 이야기하다 raccontare 이야기하다 raccontare andata sudersi andata sudersi soda stare in piedi soda stare in piedi inizio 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 purda chiamata purda chiamata HADA fare far HADA fare tutta aiuto HADA aiuto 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 CONOSCERE RENDERE CHUSAWI DADO CHUSAWI DADO CHUSAWI DADO CHUSAWI DADO SAMTA BOLLIRE SAMTA BOLLIRE SAMTA BOLLIRE CUKTA INFORNARE CUKTA INFORNARE CUKTA INFORNARE CUKTA CUKTA INFORNARE INFORNARE TUGIM FRİGGERE friggere 원ata volere avere acquistare acquistare camminare correre 달리다 correre 달리다 correre 뛰어오르다 saltare 뛰어오르다 saltare 주사위 dado samta bollire samta bollire cupta infornare cupta infornare tujim friggere tujim friggere 원ata volere 원ata volere 가지다 avere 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 acquistare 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 camminare cotta camminare camminare 달리다 correre 달리다 correre 달리다 correre danza dulda giocare dulda giocare dulda giocare dulda giocare calma pucakta capturare pu Étatspě då capturare pu Balance ta capturare bu Étatspě canturare pu uniform capturare choisente odezi cantare note adá cantare adore adá cantare pode cantare notare taglio grida grida toccare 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 piangere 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 piace piangere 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 bucciapta taglio grida disegnare grida disegnare toccare toccare urda piangere urda piangere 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 incontrare lavaggio lavaggio indossare indossare volare volare aspettare chideri da aspettare chukta morire chukta morire chukta morire tai cravatta tai cravatta tai cravatta salda vivare salda vivare salda vivare salda vivare dopo 감사하다 grazie 감사하다 grazie 만나다 incontrare 만나다 incontrare città lavaggio città lavaggio odipta indossare odipta indossare daida volare daida volare chideri da aspettare chideri da aspettare chukta morire chukta morire tai cravatta tai cravatta cravatta salda vivare salda vivare fu dopo fu dopo 다시 ancora 다시 ancora 다시 ancora 다시 ancora 옆에 di 옆에 di 옆에 di 옆에 di 아래로 giù 아래로 giù 아래로 giù 아래로 giù ilci presto ilci presto ilci presto ilci presto 지금 adesso 지금 adesso 지금 adesso 지금 adesso 밖에 수 밖에 수 밖에 밖에 수 대단히 molto 대단히 molto 대단히 molto 대단히 molto 언제 quando 언제 quando 언제 quando 언제 quando 어디 9 어디 어디 9 어디 9 에 에 에 에 에 에 에 에 에 다시 ancora 다시 ancora 옆에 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 di 아래로 주 아래로 주 일찍이 presto 일찍이 presto 지금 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 adesso 밖에 수 밖에 수 밖에 대단히 molto 대단히 Molto Molto 언제 quando onde quando odì dove odì dove e a e a so nel so nel so nel so nel via sopra via sopra via sopra via sopra 행복 contento 행복 contento 행복 contento 기쁜 lieto 기쁜 lieto 기쁜 lieto 기쁜 lieto sono simpatico 좋은, simpatico 추운, freddo 추운, freddo 서늘한, freddo caldo 더운, caldo 따뜻한, caldo 따뜻한, caldo 달콤한, dolce 달콤한, dolce 달콤한, dolce 속, nel 속, nel 위에 위에 sopra 행복 contento 행복 contento 기쁜, lieto 기쁜, lieto 좋은, simpatico 좋은, simpatico 추운, freddo 추운, freddo 서늘한, freddo 서늘한, freddo 더운, caldo 더운, caldo 따뜻한, caldo 따뜻한, caldo 달콤한, dolce 달콤한, dolce 큰, grande 큰, grande 큰, grande 큰, grande 작은 piccolo 청소하다 pulito 청소하다 pulito 청소하다 pulito pulito 더러운 sporco 더러운 sporco 더러운 sporco 말�ida asciutto 말�ida asciutto 말�ida asciutto 말�ida asciutto 젖은 bagnato 젖은 bagnato 젖은 bagnato 젖은 bagnato parrn parrn veloce parrn veloce parrn veloce parrn veloce lento lento papp은 male papp은 male papp은 male papp은 rusk papp은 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 sporco 더러운 sporco 말�ida asciutto 말�ida asciutto 젖은 bagnato 젖은 bagnato 빠른 veloce 빠른 veloce 드린 lento 드린 lento tapp은 male tapp은 male cut은 difficile cut은 difficile 시은 facile 시은 facile 시은 facile 시은 facile tapp은 alto tapp은 alto tapp은 alto tapp은 alto 낮은 basso 긴 lungo 긴 lungo 긴 lungo 긴 lungo tapp은 키 작은 corto 키 작은 corto 키 작은 corto 키 작은 corto 빨간 빨간 젊은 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 가난한 povero gananan povero gananan gananan povero 부유한 erico 부유한 erico 부유한 erico 부유한 erico 색깔 colore 쉬운 facile 쉬운 facile 높은 alto 높은 alto 낮은 basso 낮은 basso 문신로 긴 가사 Putin 키 작은 딸근 젊은 젊은 가난한 부유한 색깔 적 vert 흙 Verde. Dux sec. Verde. Pecan sec. Rosso. Pecan sec. Rosso. Pecan sec. Rosso. Pecan sec. Rosso. Turan sec. Giallo. Turan sec. Giallo. Noran sec. Giallo. Noran sec. Giallo. 검정 sec. Nero. 검정 sec. Nero. 검정 sec. Nero. Nero. 파란 sec. Blue. 파란색, blu 동물, animale 동물, animale dolgore, delfino dolgore, delfino elefante elefante 염소 gabra 염소 gabra 염소 gabra 우리 hanatera uri hanatera uri hanatera uri hanatera duksek verde 빨간색 rosso 노란색 giallo 검정색 nero 검정색 nero 파란색 blu 파란색 blu sust 동물 동물 animale 동물 animale dolgore delfino dolgore delfino dolgore delfino Cabra 염소 Cabra Uri Hanedra Uri Hanedra Pem Serpente Pem Serpente Pem Serpente Pem Serpente Gasem Il petto Gasem Il petto Gasem Gasem Il petto Oque Spalla Oque Spalla Oque Spalla Oque Spalla Omgisongkarak Pollice Omgisongkarak Pollice Omgisongkarak Omgisongkarak Pollice Dito del piede Balcarak Dito del piede Balcarak Dito del piede Chia Dente Chia Dente Chia Dente Chia Dente Stomago Stomago Peh Stomago Stomago Brut Ginocchio Brut Ginocchio Brut Ginocchio Brut Indiatro Din In Indiatro Palcunchi Gomito Palcunchi Gomito Palcunchi Gomito Palcunchi Gomito Serpente Serpente Gasum Il petto Occhè Spalla Occhè Spalla Omgisongkarak Pollice Omgisongkarak Pollice Balcarak Dito del piede Balcarak Dito del piede Chia Dente Chia Dente Ve Stomaco Ve Stomaco Burr Ginocchio Burrut Ginocchio Tin Indietro Tin Indietro Palcunchi Gomito Palcunchi Gomito Il Lavoro Il Lavoro Il Lavoro Lavoro Medico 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 Infermiera Dentista Sonsignim Insegnante Insegnante Policiotto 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 Subankwan Pompiere Subankwan Pompiere Subankwan Pompiere Casio Famiglia Casio Famiglia Casio Famiglia Casio Padre Apoci Padre Apoci Padre Apoci Padre Omoni Madre Omoni Madre Omoni Madre Omoni Madre Il Lavoro Il Lavoro Eisa Medico Eisa Medico Cano Cano Infermiera Cano Cano Infermiera Cano Cano 선생님 경찰 policiotto pompiere 가족 familia 아버지 padre 아버지 padre 어머니 madre 어머니 madre genitori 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 부모 genitori 할아버지 nonna 할아버지 nonna 할아버지 nonna 할아버지 nonna 할머니 nonna 할머니 nonna 할머니 nonna 할머니 nonna 딸 딸 figlie 딸 figlie 딸 figlie 아들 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 figlio 아들 figlio 아들 figlio 이모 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 지아 이모 이모 지아 삼촌 삼촌 지아 삼촌 지아 삼촌 지아 삼촌 조카 지아 네 지아 지아 지 땅 지아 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 Fornitura scolastica Fornitura scolastica 부모 Genitori 할아버지 Nonno 할머니 Nonna 할머니 Nonna Dèl Filia Dèl Filia Adel Filio Adel Filio Imo Cia Imo Cia Samchon Cio Samchon Cio Joka Mnipode Joka Mnipode Joka Dal Mnipode Joka Dal Mnipode Hegongpum Fornitura scolastica Hegongpum Fornitura scolastica Gabang Borsa Gabang Borsa Gabang Borsa Gabang Borsa Yompi Matita Yompi Matita Yompi Matita Yompi Matita Ja Righello Ja Righello Ja Righello Pitong Astuccio Pitong Astuccio Pitong Astuccio Pitong Astuccio Ciughe Gomma per cancellare Ciughe Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gommache Gommache Tecquino Tach Inno Gongceke Tecquino Gongceke Gongo Tach Inno Gongceke Tecquino Forbiti P. Colla P. Colla 아침 식사 Prima colazione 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 Astuccio Piltong Astuccio Ziuge Chocolate Taccuino Pokémon Forbici Polla 아침식사 prima colazione 아침식사 prima colazione 점심식사 Branzo 점심식사 Branzo 저녁 cena 저녁 cena 저녁 cena 저녁 cena cena cuo cucina cuo cucina cuo cucina cucina teji goki maiale teji goki maiale teji goki maiale teji goki maiale cuciu pepe cuciu pepe cuciu pepe cuciu città yaece verdura verdura sanduichi sainwich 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 forchetta cal coltello 접시 piatto 접시 piatto 접시 piatto 접시 piatto 옷 abiti 옷 abiti 옷 abiti 옷 abiti 저녁 cena 저녁 cena fuok cucina 돼지고기 maiale 돼지고기 maiale 후추 pepe 후추 pepe 야채 야채 verdura 야채 verdura sandwich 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 forchetta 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 cal coltello cal coltello 접시 Gore piatto piatto 옷 Who This is going to keep hairdry eyes tega 없는 Te ha innen moza Te ha innen moza Te ha innen moza Te ha innen moza Cappello Te ha innen moza Cappello Puci Stivali Puci Stivali Puci Puci Stivali Jacka Jacka Take it Jacka Take it Jacka Pasi Pantalone Scarp Scarbe Shimbale Scarbe Shimbale Scarbe Scotty Gona Scotty Gona Scotty Gona Scotty Gona Cuppe And Cuppe calcini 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 camicia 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 운동 gli sport 운동 gli sport 운동 gli sport 운동 gli sport 태가 없는 모자 berretto 태가 없는 모자 berretto 태가 있는 모자 cappello 태가 있는 모자 cappello buchi stivali buchi stivali jacket jacka jacket jacka bagi pantaloni bagi pantaloni 신발 신발 scarpe 신발 scarpe scott gona scott gona calcini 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 bicicletta 자전거 bicicletta 자전거 bicicletta 축구 calcio 축구 calcio 축구 calcio 축구 calcio 배구 pallavolo 배구 pallavolo 배구 pallavolo 배구 pallavolo 공부하다 studia 공부하다 studia 공부하다 studia 공부하다 studia 도착하다 arrivo 도착하다 arrivo 도착하다 arrivo 도착하다 arrivo 끝netta finire 끝netta finire 끝netta finire finire carichitta punto carichitta punto carichitta punto carichitta insegnare carichitta Insegnare. Carecità. Insegnare. Carecità. Insegnare. Peuda. Imparare. Peuda. Imparare. Peuda. Imparare. Imparare. Buddha. Chiedere. Mutà. Chiedere. Mutà. Chiedere. Mutà. Chiedere. Zadonco. Bicicletta. Zadonco. Bicicletta. Chukku. Calcio. Chukku. Calcio. Begu. Ballavolo. Begu. Ballavolo. 공부하다 studia 공부하다 studia 도착하다 arrivo 도착하다 arrivo 끝내다 finire 끝내다 finire 가리키다 punto 가리키다 punto 가리키다 insegnare 가리키다 insegnare 배우다 imparare 배우다 imparare 보다 chiedere 보다 chiedere 대답 risposta 대답 risposta 대답 risposta 대답 risposta 익다 leggere 익다 leggere 익다 leggere 익다 leggere star scrivi star scrivi star scrivi star scrivi pensare pensare 이해하다 capire 이해하다 capire 이해하다 capire 이해하다 capire chingchan Lode Cingchan Lode Cingchan Lode Cingchan Lode Sita Riposo Sita Riposo Sita Riposo Sita Riposo Nodio Prombare Nodio Prombare Nodio Prombare Nodio Prombare Sayungada Uso Sayungada Uso Sayungada Uso Panji Squillare Panji Squillare Panji Squillare Panji Squillare De답 Risposta De답 Risposta Risposta Ickta Leggere Ickta Leggere Sita Scrivi Sita Scrivi Sì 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 Pensare Pensare Sì Ieada Capire Ieada Capire Cingchan Lode Cingchan Cingchan Lode Sì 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 Riposo Sì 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 Riposo Nodio Provare Nodio Provare Sayungada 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 Uso Panji Squillare Panji Squillare Yuriada Cucinare Yuriada Cucinare Yuriada Cucinare Yuriada Cucinare Ceuda Riempire Ceuda Riempire Ceuda Riempire Ceuda Riempire PASTA Bere PASTA Bere PASTA Bere PASTA Bere POKTA Mangiare POKTA Mangiare POKTA Mangiare MOKTA Mangiare PIRYOADA BISOGNO PIRYOADA BISOGNO PIRYOADA BISOGNO PIRYOADA BISOGNO SE DA CONTARE SE DA CONTARE SE DA CONTARE SE DA CONTARE CIBURADA PAGARE CIBURADA PAGARE CIBURADA PAGARE CIBURADA PAGARE BAKKUDA modificare 주다 dare 주다 ottenere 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 otta ottenere cuoriata cucinare cuoriata cucinare ceuta riempire ceuta riempire basita bere basita bere 먹ta mangiare 먹ta mangiare 필요하다 bisogno 필요하다 bisogno se da contare se da contare ziburada pagare modificare pagare modificare modificare giuda dare otta ottenere otta ottenere otta ottenere palda venda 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 godere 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 cirata dipingere cirata dipingere cirata dipingere cirata dipingere cudeada invitare cudeada invitare cudeada invitare cudeada invitare ciatta trova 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 tanghi da tirare venda spingere venda spingere venda spingere venda spingere 잡ta prendere 잡ta prendere 잡ta prendere 잡ta prendere 깨뜨리다 orompere 깨뜨리 orompere 깨뜨리 orompere Prendere un prastito Prendere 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 Cilchita Godere Cilchita Godere Cirada Dipingere Cirada Dipingere Coteada Invitare Coteada Invitare Ciatta Trova Ciatta Trova Tanghita Tirare Tanghita Tirare Mita Spingere Mita Spingere Ciatta Prendere Ciatta Prendere Prendere Ciatta O rompere Ciatta O rompere Dolda Turno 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 Seguire Seguire Turno Seguire Turno Seguire Turno Seguire Turno Seguire Grido 느낌 Sentire 느낌 Sentire 느낌 Sentire 느낌 Sentire 용서하다 Scusa 용서하다 Scusa 용서하다 Scusa 용서하다 Scusa 희망 Speranza 희망 Speranza 희망 Speranza 희망 Speranza 걱정하다 Preoccupazione 걱정하다 Preoccupazione 걱정하다 Preoccupazione 걱정하다 Preoccupazione 사랑하다 Amore 사랑하다 Amore 사랑하다 Amore Biwata Odiare Biwata Odiare Biwata Odiare Biwata Odiare Uda Sorriso Sorriso Sorridere Uda Sorriso Sorridere Uda Sorriso Sorridere Dolda Torda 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 Seguire Torda Seguire Wecita Grido Wecita Grido 느낌 Sentire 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 용서하다 Scusa 용서하다 Scusa Himang Speranza Himang Speranza Torda Speranza Atty Wecita Justice Bes리 Describe Ob demanded B97 Odiare Ob Tu Hzia SORRISO, SORRIDERE DORMIRE DORMIRE QUM SOGNARE QUM SOGNARE QUM SOGNARE WAGINA DA DAI UNOCCHIATA WAGINA DA DAI UNOCCHIATA WAGINA DA DAI UNOCCHIATA WAGINA DA DAI UNOCCHIATA SOL SPAZZOLA SOL SPAZZOLA SOL SPAZZOLA SOL SPAZZOLA UNOCCHIATA GUIDARE UNDONADA GUIDARE UNDONADA GUIDARE UNDONADA GUIDARE BANGMUNADA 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 UCCIDERE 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 CONSERVARE CONSERVARE LUNA PERDERE GĜM GĜM raccogliere dormire sognare dai un'occhiata spazzola guidare guidare visitare uccidere uccidere conservare giang perdere giang perdere dada raccogliere tu da mettere tu da mettere tu da mettere passaggio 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 tuta impostato tuta impostato tuta tuta impostato montare transportare transportare 편집 posta 편집oneta posta 편집oneta posta 편집oneta posta poneta inviare poneta inviare 움직ida mossa 움직ida mossa 머물러 restare 머물러 restare 머물러 restare 들다 tenere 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 mostrare 보여주다 mostrare tuta impostato tuta impostato 운반하다 trasportare 운반하다 trasportare 편지 보�다 posta 편지 보�다 posta 보�다 inviare inviare poneta inviare 움직ida mossa 움직ida mossa 머물러 restare 머물러 restare 들다 tenere 들다 tenere 가을 autunno 가을 autunno 가을 autunno 불다 sopio 불다 sopio 불다 sopio 불다 sopio crescere 갈색 marrone 갈색 marrone 갈색 marrone 갈색 marrone 회색 grijo 회색 grijo 자주색 viola 자주색 viola 자주색 viola 자주색 viola 감정 sensazione 감정 sensazione 감정 sensazione 감정 sensazione 성난 arrabbiato 성난 arrabbiato 성난 arrabbiato 성난 arrabbiato Sipen. Triste. You got me? Spiaciante. Spiacente. Cael. Autunno. Cael. Autunno. Fur da. Soffio. Fur da. Soffio. 성장하다. Crescere. 갈색. Marrone. 회색. Grigio. 자주색. Viola. 감정. Sensazione. 성난. Arrabbiato. 슬픈. Triste. You got me? Spiaciante. You got me? Spiaciante. Dalxi. Tempo meteorologico. Dalxi. Tempo meteorologico. Dalxi. Tempo meteorologico. Dalxi. Tempo meteorologico. 다람부는 ventoso. 다람부는 ventoso. 다람부는 ventoso. 흐린. Mnuvoloso. 흐린. Mnuvoloso. ICKLMAN. Aspero. Ciqlman. Aspero. Ciqlman. Aspero. Zan. Salato. Zan. JAN. salato amaro sin amaro 혼자 solo solo 아름다운 bellissimo 아름다운 bellissimo 예쁜 bella 날씨 tempo meteorologico 날씨 tempo meteorologico 다람부는 ventoso 다람부는 ventoso 흐린 nuvoloso 흐린 nuvoloso 시클만 aspero aspero 짠 salato 짠 salato sin amaro sin amaro 혼자 solo 혼자 solo 아름다운 bellissimo 아름다운 bellissimo 예쁜 bella 예쁜 bella 추한 brutto 추한 brutto 배고픈 affamado 배고픈 affamado 배고픈 affamado 배고픈 affamado Pieno, capisan, costoso, capisan, costoso, capisan, a buon mercato, capsan, a buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Assente. 선물. Presente. 마음. Presente. Presente. Ovun chok. Dees-tra. Odunszok. Dees-tra. Olun chok. Dees-tra. Odunsok. Dees-tra. otton e tra il giro piondent malato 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 affamato bego픈 affamato 가득한 pieno 가득한 pieno 값비싼 costoso 값비싼 costoso 값싼 a buon mercato 값싼 a buon mercato 결석에 assente 결석에 assente 선물 presente 선물 presente 오른쪽 destra 오른쪽 destra 둥근 il giro 둥근 il giro 평등 malato 평등 malato 아픈 malato 아픈 malato 우지 appena 우지 appena 우지 appena 우지 appena 안전한 sicuro 안전한 sicuro 안전한 sicuro 묵마른 assetato 묵마른 assetato 묵마른 assetato 묵마른 assetato 숨оз wellness 푹 스펀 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 스태 스펀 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 kialpun, magro geniakkan, debole forte tutti e due attraverso attraverso in giro in giro in giro in giro appena appena anjanan sicuro anjanan sicuro bucmarin assetato tucaun dispessore tucaun dispessore yalpun magro yalpun magro yoniacan debole yoniacan debole campeon 힘it forte 힘it forte toelda tutti e due toelda tutti e due attraverso in giro arretrato arretrato dietro a dietro a dietro a dietro a 어쩌면 può essere può essere 결코 anta mai 결코 anta mai 결코 anta mai 결코 anta mai 아주 abbastanza 아주 abbastanza insieme insieme sempre sempre 중에서 fra 중에서 fra 중에서 fra are are sotto are sotto are sotto are are sotto arretrato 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 in giro in giro in giro o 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 insieme 전에 prima 전에 prima 항상 sempre 항상 sempre 중에서 fra 중에서 fra 아래 숙죠 아래 숙죠 숙죠 2 3